presentato il nuovo progetto di ristrutturazione e di valorizzazione del Col di Caprona. Stiamo parlando del colle che ospita la casa museo a Castelvecchio Pascoli. Il progetto prende il nome di Il Borgo e il Parco della Poesia, con lo scopo di modernizzare tutta l'area adiacente al museo. Il tutto per favorire lo studio e la conoscenza delle opere e della vita del Pascoli, creando così un punto di riferimento turistico-culturale. Al momento l'importo investito è di 1.200.000 euro, di cui 900.000 stanziati dalla Fondazione Cassa di Risparmio di Lucca. Un progetto che aspettavamo da tanto, sia come amministrazione comunale, ma lo aspettava un po' tutto il territorio, quello del recupero del borgo di Caprona e quindi il borgo della poesia. Stamattina lo presentiamo grazie a un contributo importantissimo che ha dato la Fondazione Cassa di Risparmio di Lucca. Dobbiamo pensare a quella ristrutturazione che ci è stata sottoposta, che veramente dal punto di vista turistico comporterà un notevole ritorno. E andare a arricchire Casa Pascoli, già grosso centro storico-culturale della nostra letteratura, del nostro paese, di tutta una serie di servizi che oggi un centro come questo non può esserne sprovvisto. A un anno dalla morte di Guelfo Marcucci, che a suo tempo fondò la Fondazione Pascoli, proprio con lo scopo di valorizzare la casa museo, questa mattina è stata l'occasione per ricordarlo e forse nel modo migliore, valorizzando il colle che lui stesso amava molto. È proprio per questo che alla presentazione erano presenti tante autorità civili e militari, ma anche la famiglia Marcucci, la signora Iole, i figli e i nipoti. A un anno dalla scomparsa del mio babbo sono molto felice e orgoglioso che questo progetto, questo grande progetto di rilancio della fondazione, degli immobili del Colle di Caprona, appunto dedicati alla poesia ma anche alla creazione di cultura. Io credo che questo sogno si sta realizzando grazie alla Fondazione Cassa di Risparmio di Lucca, grazie alle istituzioni che ci sono vicine e grazie all'impegno di tutti, di una comunità intera.